casa mia. Ecco, quei bambini mi rincorrevano intonando una catena di you, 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 così come fanno con gli stranieri, you, you, you. Un semplice pronome personale in inglese che significa tu. Tu, quindi non io, non noi, tu. Un tu che costruiva una barriera tra me e loro. Un muro che mi catapultava lontano dalla terra che credevo fosse casa mia anche, perché il luogo dei natali dei miei nonni. E allora lì, anche lì, mi sono chiesta qual è quel luogo, se non l'Italia, se non l'Etiopia, qual è il luogo in cui nessuno può chiamarti straniero? Da ibrido mi sono sempre posta questa domanda. Da mista quale sono di diverse culture, mi sono sempre chiesta qual è quel luogo in cui nessuno può chiamarti straniero? Qual è quel luogo in cui sentirti finalmente cittadina con i diritti di appartenenza? La mia risposta personale è stata quella che quel luogo è fatto di musica, è fatto di suoni, ha un tetto composto da linguaggi che si intrecciano come rami fertili. Questo è il mio tetto. Questa è la mia casa. E in questa casa, in cui tutti possono avere cittadinanza, vi dico stasera, all'inaugurazione di questa splendida rassegna, benvenuti in questo mondo in cui sentirsi tutti cittadini. Benvenuti, benvenuti. In te kutum kara belet kena o lume belet kena o lumoi wehenden ahato in ti gara luno koni gaman kena no doho angaleta dulka kelie Bate ein yet no hagere yet no yenelet yet no you bate ein yet no hagere yet no yenelet yet no you bate ein yet no hagere yet no yenelet yet no you bate ein yet no hagere. Ancora buonasera, davvero benvenuti. Quello che avete sentito è una lingua che si parla appunto in Etiopia, il luogo dei natali di mia mamma, dei miei genitori, della parte, insomma, del ramo della famiglia di mia mamma. Ed è parte casa mia, ma sentirete anche il somalo, l'inglese, nella prossima canzone che vi sto presentando, una canzone che compone un album che si intitola Life Changanisha. Sono orgogliosa testimonial di AMREF, un'organizzazione non governativa che si occupa di salute in Africa, forse la prima, la più importante, quella che si occupa anche di pozzi, di opere idriche, di salute, di scuola. È un modo per stare vicino alle persone, ma per me, oltre a essere un viatico per conoscere anche quei luoghi attraverso un viaggio che ha portato alla conoscenza di altri artisti, ha anche concimato la mia crescita di artista e ha concimato anche la nascita di questo disco, Life Changanisha, che in Swahili significa la vita ci mescola. E la vita ci mescola quando raccontiamo storie. Sono le storie che nutrono la nostra esistenza, sono le storie il nostro patrimonio più importante, più prezioso. Le storie raccontate oralmente, come ancora accade in Africa, le storie scritte nei libri, le storie cantate con le canzoni.
Eschena. Fall apart. Our babies keep crying at the door. We know our present, our future, our role. Danka darbasha, detina kukori. Dalankan kogoro ga diga, dalankan kogoro ga diga. Ninkei go hadan kuni wo, isama hadan adima. Ninkei go hadan kuni wo, isama. Wasso anam anade e